9 dicembre 1992, muore Franco Franchi. Insieme a Ciccio Ingrassia, entrambi palermitani, fonda negli anni 50 un duo comico di enorme successo. Silenzio! Qui siamo a scuola! È stato lui! Girano ben 132 film, puntualmente apprezzati dal pubblico e stroncati dalla critica cinematografica. Negli anni 80, Franchi cambia registro e si confronta con ruoli drammatici in Caos dei fratelli Taviani e in Tango Blu di Bevilacqua.